C'è il pezzo fra, sta mudo, nel momento, ha cattato fiera, spara, a botta in pieta, guaiù, quasi in mecapa mandamento, compà, noi siamo gente di rispetto, e qui già ero partito con il disprezzo, l'indignazione, l'odio, l'imbettiva, ma mentre mi schifavo me so chiesto, a certa merda, qual è l'alternativa? Sì, l'occhio di un qualunque ragazzino, gli brillano per boss, per carcerato, e fanno il verso all'ultimo padrino, io credo che qualcosa si è sbagliato. S'insino la famiglia, anziché nido, diventa tanar lupo che c'è ringhia, diventa clan, diventa il meglio covo, diventa la famiglia. Sì, nel silenzio dell'educatore, tra dire e fare dell'istituzione, da troppo tempo c'è sta o male, fuori, ancora famo con l'indignazione, ancora ci fa senso, fa stupore, ancora sbigottimo a certe trame, da troppo che non coltivamo il fiore, mosse meravigliamo per le tame, che cicciartro le tame. La colpa è pure nostra, vostro nome, che siamo tutti buoni a far processo, cordente e abbenenato del giudizio, che dole, solo quando c'è l'ascesso, l'ennesimo decesso, che prima era, baciamo le mani a voi, tu Raffaele, c'ho certi impicci, che ci pensi te, che non fa niente, frate, che la legge arriverà, che a me ci pensa, oh sindaco, erione sanità. E' colpa pure nostra, si capisce, che n'se impicciamo, no, non fa na mossa, attraccia sta paura sulle strisce, tu fatti cazzi dei, tu guarda i passi. Tanto c'ero del culo da ciociari, sentisse dei gamacce pecorari, invece c'è da spegnere i bollori e per davvero ritorna a pastori. E non perde per strada quell'agnello, e non mannarlo incontro a sto macello, a tempo cupo, dopo che quell'agnello si fa il lupo. E allora mo, dadi, ci sta più un cazzo. Le ghiacchere, già se la porta ai venti, eppure sa, poesia, pure sopezza, e aria fritta, senza cambiamento. Facciamo, ripartiamo da sta terra, la cruce, solo per venerdì santa, i fiori sì, ma mentre è primavera, non c'è gli morti per gli camposanti. La fiamma, la tena matene viva, in cima alla cannella, guanne vita, se no, se fa tardiva, se no, è via crucis, tena fiaccolata. a passare la nottata, che se no, ma non potremmo più far passare il tempo, o aiuto, pure la notte è la pensiera, tiene la luce soia, la firmamenta. che a noi, che siamo gioventù da tempo, tocca alla luce, faglie da stampelle, querdito, non puntarlo da grilletto, ma invece da mirino, per mirà le cose belle, invece da mirino, per rivedè. le stelle. Le stelle. Le stelle.